La notte è mia sorella, io nel profondo dell'amore annegata giaccio a riva, acque ed alghe a fior d'acqua mi lambiscono, mi ferirà la draga e c'è di più, lei solo braccio teso dalla sabbia, unica voce il cui respiro sento a sgelarmi le nari, ad aprirmi la mano, lei potrebbe avvisarti se tu dissi, ma di certo è impensabile che un uomo in si dura tempesta lasci il quieto fogolare e si imbarchi al salvataggio di una annegata per la casa, sgocciolante conchiglia sul tappeto, buia è la notte e per me piange il vento.